Il tempo di Juana dei Barburu Prendimi adesso, che è ancora presto, e ho in mano nuove dalie. Prendimi ora, che questi miei capelli taciturni sono ancora scuri. Ora che ho la carne profumata, gli occhi puliti e la pelle rosa. Ora che la mia pianta leggera indossa il sandalo vivo della primavera. Ora che quella risata risuona sulle mie labbra, come una campana suonata frettolosamente. Più tardi, ah, lo so, che più tardi non ne avrò più. Quanto sarà inutile allora il tuo desiderio, come un'offerta posta su un mausoleo. Prendimi ora, che è ancora presto, e la mia mano è ricca di nardi. Oggi, non dopo, prima che scenda la notte e la fresca corolla appassisca. Oggi, non domani. Oh, amante, non vedi che la vite diventerà cipressi.